Siamo in via Pietro Fanzago, il costruttore dell'orologio, e qui c'è ancora l'antica casa dei Fanzago. All'interno ci sono due grandi porticati che davano accesso all'antica fonderia. La casa sta andando in rovina, come si vede, ed è transennata. L'altra parte invece, che è stata in parte ristrutturata, è ancora visibile con la porta d'ingresso sulla quale su un lato c'è lo stemma dei Fanzago insieme a quello dei Benzoni. Ma della casa ci siamo già occupati in altra occasione. Parliamo invece di un grande personaggio, il più eccelso della casata, particolarmente famoso, Cosimo Fanzago. Qui nacque questo grande artista probabilmente il 12 ottobre 1591. Possiamo vedere l'atto di battesimo che dice Cosma Horatius, filius domini Ascensi de Fanzago, battizzatus fuit, suscettore eccellentissimo Alessandro Bonicelli, fisico, quindi è nato da Ascensio Fanzago e da Lucia Bonicelli. Il padre però morì probabilmente nel 1596-97 o forse 98, e Cosimo Fanzago a 17 anni, dopo aver frequentato sia la fonderia di famiglia sia le botteghe locali di scultura, quella di Fantoni e quella di oreficeria dei Marinoni, si trasferì con la madre a Napoli presso lo zio Pompeo tra il 1608 e il 1609. A Napoli diventò scultore, architetto, decoratore, intarsiatore, tra i primi del vicereame meridionale, attraverso l'integrazione geniale tra architettura, scultura e ornato, diede un volto nuovo al barocco napoletano. Le sue opere sono a Napoli, ma non solo, anche in altre diverse città meridionali, ma anche a Venezia, addirittura in Spagna. Di questo periodo sappiamo molto, le sue opere, le sue realizzazioni, ma non sappiamo quasi nulla del periodo clusonese, dei rapporti che ebbe con la sua terra natia. Ma c'è un documento, che vi faccio vedere, che ne apre poi altri, che ci aiuta a aggiungere un piccolo tassello. Nei libri dell'Estimo, il censimento delle proprietà immobiliari, nel 1624 compare 2 volte il cavalier Cosimo Fanzago come proprietario di una casa in Contrada Zuccano. I rilievi dell'Estimo si ripetono anche nel 1634 e nel 1646, quindi per 22 anni dopo la sua partenza a Napoli, Cosimo Fanzago conservò la proprietà di una parte di questa casa antica Fanzago. Gli studiosi parlano di un viaggio a Bergamo nel 1627 per il progetto di ristrutturazione di Sant'Agata, ma probabilmente venne anche a Clusone e qua aveva conservato la sua casa, come prova il documento che io vi faccio vedere. Ma c'è un'altra cosa curiosa, anche la madre, Lucia Bonicelli, figura nell'Estimo e risulta proprietaria, ancora nel 1646 ma anche successivamente, di una casa in Contrada Zuccano. Se noi guardiamo la casa di fronte a quella di Fanzago, vediamo che c'è in alto, sopra la piccola finestra circolare, lo stemma dei Bonicelli. Quindi probabilmente la casa di proprietà della madre di Cosimo Fanzago era proprio lì.